Ciao a tutti, sono Shokinziong, un nuovissimo video quanto la sigla di Dragon Ball in italiano, ok? Iniziamo! Shokinziong, un nuovissimo video quanto la sigla di Dragon Ball, se qualcuno lo sai, questo lo scoprirai e poi tu scomparirai, andrai nell'immersità, giù contro l'oscurità, finché tutto cambierà. Una volta le sue verità cambierà nel tuo passato, quando più in là il tuo cuore saprà trovare Dragon Ball, oggi mai sei Dragon Ball, io so che tu lo sai Dragon Ball, perché non c'è un drag che sia grande come te, o ti si, o ti entra Dragon Ball, non ciò ce lo dirai Dragon Ball, Dragon Ball, tu vieni e già lo sai, io vincerai Dragon Ball, da contra contra Dragon Ball, da contra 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 Dragon Ball, non c'è un'unità precedente, non c'è un'unità precedente di vivere con te, perché la fiamma non c'è mai più frequente che mai, oltre a te mai destino Dragon Ball, io so che tu lo sai Dragon Ball, perché non c'è un drag che sia grande come te, Dragon Ball, oh this is my destiny Dragon Ball, oh this is your destiny Dragon Ball, oh this is your destiny Dragon Ball, non ce lo dirai Dragon Ball, ma tu vivrai e già lo sai, il buio vincerai, Dragon Ball, in between Dragon Ball, da contra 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 Dragon Ball, da contra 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 Dragon Ball, da Dragon Ball, la casetta di toquina questo è tutto, ad divergти. Grazie.